5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, ritarda taglia, destra 2 più non spigolare, 2 più non spigolare, 50 Al palo sinistra 2 meno meno, gira gira, 2 meno meno, gira gira, 80 Vai, destra 5, destra 5, 80, in fico ritarda poco, destra 3 meno, destra 3 meno, per sinistra 4 Subito ritarda taglia poco, destra 3 meno meno, in sinistra 2 gira gira, 2 gira gira, in destra 2 gira gira no, 2 gira gira no, 50 Sinistra 4, sinistra 4, 30, alle gomme, sinistra 2 più taglia, 2 più taglia, 50 Alle gomme, sfiora, sinistra 4 meno, 4 meno, per destra 5 vai, in sinistra 5 meno, in destra 4 meno meno, 20 Per destra 4, in sinistra 3 più, vai, 50, per piega sinistra, 80 Trappali, sinistra 4, 50, trappali, dosso, per piega destra, 80 Allo schiazzo, sinistra 5 lunga, al giallo chiude 3 meno meno, gira, chiude 3 meno meno, gira, 50 Ai cartelli ritarda taglia, destra 3 meno, occhio in uscita, folla di seconda, 100 Arrosso, vedi gomme? Vedi gomme, in, destra 3 sfiora, apre, destra 3 sfiora, apre, 80 sale sporca In, sinistra 4, attenzione in uscita, scompone, 80 Sfiora colonna, in sinistra 5 più sporca, 5 più sporca, 30 All'inizio, modetto, sinistra 5 lunga, per destra 4 più lunga, sporchissima, 30 Al vedi ballo, sinistra 3 meno, 3 meno, al muretto, destra 2 più sfiora, 2 più sfiora, 100 Vai, 100 All'enno, destra 5 meno, scende, 5 meno, scende, vai, 100 Occhio, in, sinistra 3 meno meno, non spigolare, 3 meno meno E destra 4, gira, apre, 4 gira, apre, e in, destra 4 taglia, 30 All'enno, sconnesso, stai destra in sinistra, 1, gira, salta E ritarda, destra 2 meno meno, 2 meno meno Ancora, destra 2 meno meno, occhio addosso, sinistra 4 meno, sfiora, vai 50 Al vedi grigio paletto, doppia, non anticipare, sinistra 3 meno meno, molto sporca All'enno, vai, 50 per, destra 5 piena, 5 piena, per piega sinistra, vai, 100 Al vedi grigio paletto, destra 3 più taglia, 3 più taglia, vai, 100 a pista Al cubo, ritarda molto, sinistra 5 più lunga, 5 più lunga, lascia, strada e destra Stacca, sconnessa le due colonne, sporca a sinistra, svolta, svolta a sinistra, 50 Occhio, alla casetta, sinistra, destra 2 meno meno, vai, 2 meno meno, vai Per, sinistra 2 più, sinistra 2 più, in destra, sinistra 2, destra 2 meno, gira, 2 meno, gira, 30 In cima, ritarda, sinistra 3 più, apre, 3 più, apre, 30 Al palo, sinistra 6, 30 Molta attenzione alla piega, frena, all'albero, ritarda, destra 2 meno Subito in sinistra 2, meno meno, apre, vai, 50 Ai fighi, sei lì a sinistra, destra 2 più, gira, 2 più, gira, 50 Al palo, doppio a destra, 3 più, lieve, sporca, lunga, 30 Per, piega a destra, subito in, attenzione, svolta a destra, scende, svolta a destra, scende Vai, 100 Dopo cubo, destra 5 più, 5 più E attenzione, tra palli, sinistra 4 meno, vai, 4 meno, vai Sporca, 50, 150 a pista Al palo in alto, converte, destra 5 meno, destra 5 meno Vai, 30 Alla rete sinistra, 5 più, vai, 5 più, vai, vai, 80 Molta attenzione alla piega di valorità per destra, 2 meno meno, taglia poco 2 meno meno, taglia poco, 30 Punta paletto, svolta a sinistra, non tagliare, svolta a sinistra, punta il paletto 30, agli alberi, destra 4 più, 4 più In, destra, 3 meno, gira, apre 3 meno, aperti da sinistra Dopo guarda il tirosi, destra, 3, apre 4, 3, apre 4, 50 Volta attenzione al bianco, stai a sinistra, addosso, destra 2 più In, al cancello, sinistra, 2, gira, chiude 1 Scende, 2, chiude 1 30, stai a sinistra, fine a muretto, destra, 4 più, sfiora 30, dopo cancello, ritardo a poco a sinistra, 3 più, tienila 50, attenzione, adesso pericoloso per sinistra, 4 più, 4 più In, ritardo a doppia, destra, 3, chiude all'inizio E attenzione Al vedi largo, inversione a sinistra, 30 Perro, piega a sinistra Allo stop, destra, 2 più, gira vai 2 più, gira vai 6 sinistra, in sinistra, 4 più sale, 4 più sale, 30 Troppo bianchi, destra 4, lunga lunga tieni 4 lunga lunga tieni, 30 a pista, al piano ritardo a sinistra, 3 apri, sconnessa, sporca 80 Attenzione al rosso, sinistra, 2 meno, sinistra, 2 meno Subito, in, destra 2, meno, gira, apri, sporca Destra 2, meno, gira, apri, sporca Piega a destra Perra, piega a sinistra, subito a muretto Attenzione, svolta a sinistra Svolta a sinistra Ritarda, destra 3, meno, non fa niente Trento sale Stai destra, per piega a sinistra, sconnessa E al cancello, ritardo a poco, destra 3 Destra 3 Subito in sinistra, 2 più, gira, apri, 2 più, gira, apri, 30 Al palo destra, 5 più, sfiora 5 più, sfiora Perra, piega a sinistra E molta attenzione, al cancello, ritardo a destra 2 meno, meno, non tagliare Trento a vista Piega a sinistra, sale Al palo destra, 4 meno, tieni Al palo destra, 4 meno, tieni Al fine muretto, sinistra, 3 più, 30 Alla colonna destra, 4 meno, apri 4 meno, apri, 30 Destra, 5 più, 30 Al palo, ritardo Sinistra, 3 meno, meno E sinistra, 4 più, vai 4 più, vai 50 a vista In, piega, vai, su scorso Per destra, 3 più Destra, 3 più In, destra, 2 Subito, attenzione, svolta a destra Taglia a poco, scorca, 100 a vista Destra, 4 in uscita Destra, 4, occhio in uscita Vai, centro Accanto, l'occhio, sconnesso A ritardo a poco a sinistra 1, gira, scende Occhio a destra Per piega a sinistra 30 A rovescio Destra, 4, non tagliare Tutto sconnesso Occhio, prena subito In sinistra, 3 meno, girate 30 Per piega a sinistra Toro, sinistra, 5 lungo 5 lungo Ai vichi Sinistra, 4 meno Toro e destra, 5 Vai, destra, 5 Vai, 50 Al cancello rosso Destra, 2 Meno, meno, gira Apre Vai, 100 A vista Vai, vai Al verde Ritarda Sinistra, 2 Non spigolare Sinistra, 2 Non spigolare E vai sul fine